Indominate quale video ha raggiunto i 5.000 like? Purtro tu! 5, 4, 3, 2, 1! Indominate quale video ha raggiunto i 5.000 like? Il mio! Perché mi ha comprato questo! Indominate chi è che sta davanti a Louis Vuitton per comprarmi un regalino? Io adesso effettivamente non so cosa mi deve comprare Però spero non sia qualcosa tipo da 20€ Perché sarebbe alquanto... Perché siccome siete a Louis Vuitton c'è roba da 20€ Adesso è anche un'unghia Vabbè recca una... Quindi ragazzi adesso noi aspetteremo con ansia a Itzmitano che adesso esca dal negozio Tanto che è sempre Sergio, il nostro carissimo... Poverino ragazzi adesso sta per diventare povero quanto sono diventata povera io Mi raccomando fatemi sapere qui sotto nei commenti Quali video volete la prossima volta tipo regali o cose così No! Sta andando! Amore! Amore! Qua c'è ancora Itzmitano che ancora deve entrare perché sta contando i soldi Che poverino adesso diventa povero Guarda come si carica le cose Adesso è venuto e mi ha chiesto Ma costa tanto Louis Vuitton? Ragazzi stanno andando I nostri eroi Mi frete la cosa perché effettivamente io l'altra volta ho speso tipo Quattrocento euro per quel cristo di portafoglio Perché potete sapere una cosa Come vi ho raccontato nei video precedenti tipo Che c'è stata tutta la questione del rapimento Quella cosa lì ragazzi che si è regalato tutto un panico della Madonna su Instagram Poi gli avevo spiegato appunto nel video che mentre ero nel treno e me l'ho addormita Mi avevano rubato il cristo dio di regalo di compleanno di Alessio Quindi ho detto Hey! So che sono passati un pochetto di mesi Però assolutamente un regalo te lo dovevo Prima gli avevo comprato tipo un orologio E me l'hanno rubato E invece adesso Io ho regato un bel portafoglio Peccato che questa volta me lo sta facendo anche lui il regalo Ora è dentro Non so cosa stia facendo Non so, sta chiedendo qualcosa Siamo qua a Piazza del Pobio Sto da sola Sembro stupida perché sto con due telecamere Di cui una sta registrando L'altra no Sto cercando Alessio Che non so cosa stia facendo Io nell'attesa vi ricordo di seguirci Sulla nostra pagina ufficiale Sivessio Official Link qui sotto in descrizione Molti avranno cliccato questo video Anche per il titolo Perché c'è scritto Il mio ragazzo L'ho messo apposta Tipo tra le stelline Perché molti ci chiedono Ma quindi Stati insieme Uno sta insieme Effettivamente io adesso Non stiamo insieme Ma siccome la gente continua A credere che stiamo insieme Ma tipo da Da me si che continua la zattoria Cioè adesso lo dico Una volta per tutte Io adesso io non stiamo insieme Tanto mi ha sfruttato un bambino Prima di fare questo video Ragazzi Una cosa parribile Guardate qui Ragazzi Sì Non ci crede Io ho detto Ehi Mo diventi povero Io non so cosa hai comprato Quindi Potreste aver comprato una cazzata O qualcosa che toglie Magari mi ha fatto la sola busta Perché volevo farvi C'è qualcosa No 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 Bravo Mi ha rubato la busta Sono diventato povero Sono diventato C'è questo Orca puttana Sei un infame Orca tu sei venuto Costa più di casa tua Quella bustina Scordi che è vuota Se non te piace Secondo me è un ciondolo inutile Regà è la reazione Oh aperto È felice Guarda che faccia che ha fatto Guarda che faccia che ha fatto Oh No sì Mi aspettavo una cazzata Questo È per il nostro matrimonio Oh Finalmente ci stiamo a sposare Regà Sono diventato povero Regà Finalmente Questa è la richiesta più brutta Che abbiamo mai visto Oh regà Mi aspettavo una cazzata Mi paremo non gli è stata Devo andarla a cambiare Come fai a sapere che sono 10 le dita Vabbè dai gli è stata Gli è stata Gli è stata Gli è stata Favamo vedere come è fitta Vediamo Beh fitta bene dai Porco due è fighissimo E' zminitano Ti pare che non gli piace Questa è una proposta No Ehi Ragazzi io voglio ringraziare Il mio tesoro Un bacetto Un bacetto No un bacetto sulla guancia Per dirvi grazie Gli è piaciuto ragazzi Sono così Ehi Dai Lui te ne voleva prendere uno bruttissimo Ho detto no Io Volevi prendere quello rosso Sergio mi odia Grazie Sminitano Un bacetto Un bacetto Un bacio Ah E' felice E' molto felice No so felice E' figo da non mi aspettavo Una figata Un bacetto Un bacetto Un bacetto Un bacetto Grazie a tutti